Yan guys, mag-ano kami, mag-harvest. Taglio? Siya, may kulo ke boy. Talya. Yan. Malaki. Yan, isang malaki. Yan. Oh, ayan oh. Quello sì. No, togliamo No, anche tali anche quello lì. figa che sta tenderci con La le fai? piante. Vediamo perché se rompiamo le piante sono bei posti. No. Poi bisogna togliere tutte le cose, lo sai. Dai, vai da là. Facciamo di Vai da là, sì. Madonna, ma ben meno Però male se che volevo prenderlo ieri, però sto aspettando, insomma. Magari quello lì. Taglia, boh. Ok, altri di altri. Tu taglia, basta che taglia. Ok, yan. Marami na guys, oh. Yan, marami na. Meron pa? col chilo su mochicla. No, lascialo lì, piccolino. Ito. Tiriamo le piante, se no di... Ang daming guys, oh. Ang daming bunga, di ba? Ang daming bunga ng ano ko. Bell pepper ito, sweet bell pepper ang tawag, no? Sweet green bell pepper. Eli, yung bili kayo. Non lo vedo che Questo quello lì. Ayan guys, oh. Lulutuin ko ngayon, ano? Para may ulam kami. Para may ulam kami, no? Si, babini. Ayan, dami, oh. boh. Ang dami, no? Ako, umiyak na si Mio. Nakita kami dito. Go. Ayan. Uy, ang dami, oh. Ang dami, no? Meron pa doon. Tiangkora. Oh, na tiangkora, oh. Tiangkora, oh. Dami, no? Ang lalaki. Maliit, no, ah. Yung maliit, yung malaki lang. Sì, cioè, per quello che bisogna togliere tutti le foglie sotto. Quello la technique. Na, ayan, may malulutuin na ako. Guys, ayun ako. Ang dami, ayan. Yan, meron pa yan. Parang ano na siya, no, aspetta, dala. La indietro, perché questo è un piccolo. No, era indietro. Date. Quello lì. Dalawa. Yan. Boh, basta. Quello lì lasciamo stare. Lasciamo stare quello. Vede che è mio. Yan guys. Oh no. Lei non c'è perché sono piccoli. Aspetta, sposti i lagnati, forse sono E dove? Lì, quelle lì. Questo, ma sono piccole. Aspetta che guardo. Ah sì, c'è. No, non guardo. C'è uno, quello lì. Vediamo. Se prendi quello lì, va bene. Poi basta. Quello lì? Questo? Baka hindi ko makita, baka hindi ko masyadong nabidyoan ba. Oh, dami oh. Puno na yung ano ko. Fotografie che c'è ste lì, Puno na yung ano ko. Ano na guys, ayan. Ang dami ko nang makain ito. Ang rayuma ko, ay nako, ayan oh. Yan guys, tapos yung melon. Yung isang melon ang nasa harvest namin. Ayan. Oh, may tila ko. Nakaano lang ako. Naka 3 minutes pa naman. Ayan yung melon na hinarvest namin ngayon. Yan yung lutuin ko. Yan na yan. Para may maulam tayo, ano? Alright. Thank you for watching.